Ehiiii Benvenuti dal vostro Glitcherud No, dal vostro modigazito 92 E' quello insieme A Glitcherud giustamente E con Nero22 Games Ciao E' un aiuto speciale Il nostro mod tra i mod Argon Eiii E' bloccato tutto E dobbiamo fare sempre mag-gy Volevo fare The Ash Proviamo Io sto usando lo Steam Controller Quindi bene Abbiamo due Steam Controller, un pad e una tastiera Forse Argon perchè è il nostro jolly A tenerci compagnia A gestirci l'audio abbiamo Martin Chi sente l'audio ci fa da navigatrice oggi Quindi ricordiamoci Quando arriva mamma applausi Applausi Non mani, non mamma, no no Chi è che ha detto applausi Io forse Edo, Edo, Edo Ho detto applausi Ho detto io applausi Ma com'è ti venuti niente applausi Io ve lo ricordo perchè l'ho montato io quel best off Non siamo in Art Mode Non mi ricordo Sì che siamo in Art Mode Sì sì, siamo in Art Mode Specialmente in Art Mode Non hai messo gli skill laterali Guarda, non lo so Non so se me la sento oggi Lo Yamart ci ripresti in abito tutti noi Tutti? Sì, sì C'è anche un po' all'indietto molendo Sì, va bene Sì Sprechiamo proprio Sprechiamo roba Un po' troppo facile questo piano Ho perso un cuore mezzo di piedi Ho perso un cuore e mezzo ogni goccia È stato un danno Sì, ma io non riesco a capire mai come sono Sono marroni Sì, è il più grande disagio della coppia Sì, è non riuscire a capire Essere troppo confuso dagli altri Dall'altra goccia per capire quelle che stanno per coppia Sì Perché io sono bisogno di andare alla Vasco Nooo Non ho capito, ma forse è sufficiente Ah, è la coppia Credo di aver capito Ah, ha uscito una bomba Ha uscito una bomba? No, è un altro bomb Ah no, ok Chi siete? Dite chi siete Beh, io sono Chocolate Man Sono la Svizzera praticamente Oh, ma che simpatico Tutti via che lo so che mette la bomba Non c'è la bomba Non c'è la bomba Aspetta Allora, zetta la L'uomo svizzera della sua vita Vieni, mangiami No, no, aspetta, aspetta C'è quello lì per prendere gli oggetti, no? Sì Non c'era il... No, siamo a prendere i consumabili Vabbè, ma non serve No, l'uomo ipo No! Ho sbagliato, questo è tantissimo Per un attimo, non l'ho preso Quello cos'è? L'uomo ipo Prendo il cuore Quello è? Sembra un omocassa L'uomo cassa L'uomo cassa L'uomo cassa L'uomo cassa sembra un bicchino L'uomo cassa sembra un bicchino Scusate L'uomo cassa sembra uno di salamanda L'uomo cassa Eh, io sono un cinghiale Sei un cinghiale con l'armatura Sono un cinghiale Ho una freccetta in testa, non capisco Oh, un monster In tazza piccola Quella piacevole Molto, ciao Oh, caput No, è proprio che se lo prendo io Eccolo lì Alè Buon inizio Andiamo È andata benone come inizio bene Ma dobbiamo mettere il counter delle morchie? Oh, sono di nuovo Sono di nuovo un omoccioccolato Di nuovo Oh, buongiorno Oh, bene Dato che non prendiamo abbastanza danni Un tiro Non è andato riguardo Mi ha preso un laguano Io chi cazzo sono? Di nessun cuore con gli occhiali Bene, bene Sto seguendo gli occhiali Ma non è facilissimo Hai un follow in the goggles Oh, bene Facendo un po' più un ricalcolo dei nostri ragguardi Beh, è che sei vicino a lui per dargli le gomitate per farlo muovere E il problema è che non sono il personaggio principale, quindi non ha funzionato l'altra volta Ah, vero Quando diciamo adesso giochiamo insieme come ti faccio fare le bossere, cioè le gomitate dopo un po' non funzionano Chi è morto? Io Non è importante sapere chi è morto, vai Oh, lo ho Dicevo Dicevo, siamo mai riusciti a combinare qualcosa in coppia? No, abbiamo sempre perso L'ultima volta siete stati sconfitti in caccia centrale da Isaac Manca l'antatrice, credo Però no, secondo me in quattro è un macello, cioè ci vuole troppa coordinazione Parla per te, ti ricordi che noi in quattro siamo riusciti ad arrivare fino a Megasatana? Quindi no Noi quattro abbiamo battuto Megasatana Mi volete mica dire che sono io lo stronzo? No, perché ditelo allora, se avete il coraggio ditelo C'è la lomba C'è la lomba C'è la lomba Sì sì, ma non è il momento Lo teniamo per DOV Infatti non ci arrivo Non ci arrivo, non ci arrivo Però ci arrivo io Se volete la lomba E qual'era? Te lo ricordi? Lei è? Si lascia! Ottimo di fare Fin dal cuore che serve Un bambino scaprato No sai dove sono? Sono la testa di Capra Potrebbe essere un bambino speciale C'è un bambino speciale Ricordatevi non lo schiacciamo lei Sì sì, sto attento, tranquillo Secondo me ti può garantire fatti che non sa Sto per morire Ok, grazie Io non so cosa è nulla Vedete, vado a prenderla Oh, il punto G Grande ritorno Sì, io devo ancora riuscire a capire effettivamente Di cosa si tratta Secondo me è il G di Ghost Secondo me questa è una citazione a qualche videogioco O forse è un 6 Chi lo sa Bella domani Potete entrare È permesso Toc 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 toc, è permesso Cos'è quella, perché si... Che cazzo me ne frega Pottevamo aprire perché c'era una Una vita che si spostava Andiamo a fare Andiamo a fare il primo boss Uso strength perché Ma per forza Prima siamo morti come dei piscuani Perché? Scusa? Piscuano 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 I know piscuano Non è un verbo Piscuano Ispirla for custom No, è difficile riuscire a seguire quello che sei Io pensavo di essere a destra E così disperta che vado a prendere roba Era questa la run Dove c'erano due Due cose Mi sta leggermente sulla Sono l'uccello di Twitter Ci ho messo un qualche L'uccello morto L'uccello morto di Twitter Zip come sono ragazzi C'ho la tuta Sono in tuta Io ho il bottone a posta So cosa deve darci Dai che ci accompagna C'è un cazzo cazzo Scusa No, siamo uguali Ci sono Giornette Mi sta Mac È fatta Perta E quindi Mac Piscina E in un certo punto Esce poi una cosa Eh perché Se no potremmo andare Contro me Aspetta Aspetta Fermo Gabbia aperta C'è morto Allora Ci siete? Sì Adesso muoviamo No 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 Siamo tutti vivi Adesso gliele buttiamo anche ridare Ancora Abbiamo rotto il gioco Io sono quello col tumorello Sì Sì E' un altro bambino al contrario Oddio Bimbo tumorello Il mio sforo è dal cervello Il mio sforo è dal cervello Il mio sforo è dal cervello O mio è il cervello È vero Non dico cosa Che è il coglione Che è andato a ucciderti sulle spine Raga ma volo Io comunque No Quelle spine anche se voli Le prendi lo stesso Esatto Non so se lo sai dai tuoi I 94 video di Di Se voli Non ci va No Quelle si Quelle prendi danno comunque Raga Sono quelle nella stanza del sacrificio Vabbè vanno nella stanza del sacrificio Ci avevamo Perché avevamo nella stanza segreta Chi è morto? Andatevi andando a far culo Perché hai preso il fagiolo? Capito il fagiolo? Non so perché l'ho preso Pensavo fosse il black bean Probabilmente Non ho idea La becca Ok Grazie Sono un limone Rosso È l'uomo preservativo Porca tro Io chi sono Delcante Dimenticavo abbiamo 9 vite Eh sì il problema è che Esatto Cioè se noi siamo morti Perché? No aiuto Sei glitchato Ce l'ha con te Ce l'ha con te Oh ma aperto Non è che la stanza segreta Non serve niente Sì che abbiamo già aperto Ma avete deciso l'unino Oh questo ci serve Assolutamente Ah l'avevamo già aperto Sì ci ha Già fatto Il fatto è che Avendo preso 9 lines Se qualcuno di noi muore E poi tu Cioè nel senso muore E tu muori Non posso un po' più utilizzare Esatto Giochiamo in single player Tutta l'altra Oh dai Tu non riesci No sei te che mi Pensavo No Qualcuno ha il bimbo Calabita Eeeh Controla Ah te basta Adesso non giocate più Allora serviva il bimbo Calabita Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Oh non c'è Sono papini molto spiegati C'è il bimbo reddit Questo è il bimbo reddit Ma se niente Qualcuno di noi decide Non è un po' Lo sape bello E' un po' Non è un po' Lo sape bello Per chi lo posso Vabbè sì Ti senti carica No mamma saura Ti senti pronta Non c'abbiamo niente Ci sarebbero dei cuori Nella stanza segreta E' un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Sì Sì beh certo che è un po' Cosa c'è Un po' Un po' Un po' Un po' Sei il dio di Quando ci vuole male Non ce ne hai più provato Cosa? A entrare Ah beh la stavo pescando Lo sentite Stavo pescando La stavo pescando Fred è quello che toglie un cuore intero Per non fare Ciao Addio Io lo pesco a caricare Ah no è quello che non evoca Scusa Ah Come? Deathcounter Ci sono ancora? Oh santi dio Come ci sei ancora? Se io lo muoio Rimani? Eh sì Devo riuscire a sopravvivere Ci vediamo tra un quarto d'ora Prima di che ti sei riusciato Dove è contenito i vuoti Oh Oh Cioè quindi se devo morire Conviene che muoia io Per me Non è disposto che voi Siamo il contrario Sì Come ci si sente D'altra parte La barricata Quando la gente non è più disposta A morire per te Basta Bastardo Sultatore di feti morti Sei ore e mezza Anche perché io con sto steve controller Mi ero giusto Ma te che volete arrivare Da The Ash Beh ma non arriviamo neanche Non mi fare le finte di corpo Bastardo La sta facendo apposta Mi sta facendo Vi dovete dividere Così andrò un altro uomo Un altro uomo Dai no rientro No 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 Andate tranquilli raga Perché io me la sto pescando alla grande Oh Donatello Oh Donatello E che ti ha preso anche il culo bandage È vero È vero Non sono io Tendono a farlo in famiglia Tendono a farlo in famiglia Tendono in famiglia Ah mi ha ciolato è vero Mi ha ciolato il famiglia Cos'è quello? Tutto apposta Oh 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 Entra entra Nonri Entra Posso dire L'avrei sviluppato No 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 Un odio Viscerale Per The Mind of Isaac Posso dire L'avrei sviluppato Un odio per questo incontrollo Se ne trovi un altro Rientro anch'io Se è viscero Menta i drop di bomba Guarda come pensa strategico Ma è già tanto Che riusciamo ad arrivare Vivi al boss Cosa vuoi Si parla Di gioco strategico ragionato Non Perché Lui è felice Perché noi Adesso sappiamo come funziona Ciao Addio No arrivo E alla fine arriva Mac E facciamo Gioco strategico ragionato Ma perché Ma perché mi volete così male Fre adesso non hai scuso Aspetta Partita normale in questo momento Tranquillo Allora dicevamo Allora No ma si prende dal suo tempo Com'è il tempo No raga ecco parliamone Tre giorni fa si moriva di freddo Adesso siamo di nuovo in estate Io sono uscito con la felpa e la giacca Dove uscire in breghe corte Ma di che corte Non c'è estate che tenga Tutto calcolato Adesso è calcolato Ti state distraendo Un buco Un buco C'è un conto dalla palletta Ok Ma dal buco La palletta credo non aver mai preso danni Nella mia Il che adesso lo prende Io non so che adesso lo prende Giusto per essere io Non ho la reattività Ora prendo anche danno dalla palla Da una bomba che ti lascia a lui direttamente Le bombe suicida Esatto Ma poi che cazzo ve ne frega Del patto col diavolo Vuol dire Scusate Uomini Non avete mai preso un danno da un buco Un danno Danni da buco no Danno mai STD Rientrate Oh Gesù Oh Gesù Bei tempi Sembra più Giuseppe questo Che bei tempi Grazie Ma è vero Perché è Maggie Dimenticavo Che sei lenta in culo Sì esatto Non pensavo a Maggie In quanto la lentezza fatta Personaggio Stavo attaccata al culo A Little Horn Stasera è Halloween Facciamo una festa E ci cavi Stiamo No domani Domani Oggi è il 30 È vero Non lo so Toghè Toghè No No allora domani Non ci sono Scherzato Ciao Dove sei? C'è un concetto Punk Non quello da fighette Di Westphal Che continuo a insultare Ecco Lanciamo l'invettiva Contro Westphal Quando voglio streamare a casa Nel pomeriggio Che c'è lui E ho l'auto hosting Non posso cambiare il nome Della live Che voglio mettere io No perché mi host a lui Non c'è niente dei dati Della mia E quindi Non posso levare l'host Manualmente Come si che puoi Devo andare nelle impostazioni A fare l'auto hosting No poi slash Slash a nostre Non me lo fa Come slash a nostre Slash a nostre Lo fa Se c'è qua l'automatica Non me lo fa fare Sono morto Così riesco a concentrarmi E io l'ho amato Quindi Puoi usarlo Fattamente Sopra Sono portato quanto Che c'è la possibilità Che ti dia Oh sono un cosacco Per lo zain Sono un culo Che ti dia il passaggio Non lo so La Nora Che cos'è Sto cappellino Ti tiene Grazie Sempre un boy scout Questo è un baschetto Con qualcosa Basco da gamma Hai detto veramente Basco da gamma No No Cos'è successo Perché Non mettevi la bomba Oh buona Vabbè Moriamo Da un piano Oh Hai lasciato la moneta Schizzo La versione scarsa Di quelle buone La moneta Ma Devi far così Ander Devi evidenziarci Ma lo schermo grande Mi confonde Non ho l'apertura Certo È colpa dello schermo Non ho l'apertura Non ho l'apertura Meno male che vi l'avete detto voi Tranquillo Dove Ah Dobbiamo andare qui Non ho l'apertura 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 A che minutaggio siamo Non so Non si sa Non lo voglio sapere Anche perché Non basta avere la mappa Anzi Ah ok Sei ragione No vabbè ma No di questa run Ah della run 10 minuti e 20 Terzo piano 10 minuti Solo di questa run No ma gli altri Mi sembra che siano state veloci Non voglio dire Che stiamo invecchiando No Però io non mi sento A zillo come un tempo Su Isaac Se cazzo lo dico Fate una facciata Me ne stavo già andando Posso fare tipo il sostegno morale Non giocare mai Perché mi piace questo Ma sì ma perché loro sono concentrati Noi possiamo parlare di altri Parliamo di altri Dei cazzi nostri Così loro si concentrano sulla partita E noi riempiamo il voto Alla stanza solita vicino Alla stanza Grande Argon Ma questo Gwen Ah ma sono andato io Questo Gwen È Fiori Bru Posso dire se nel Vasco Vasco d'Extro Io Vasco d'Extro La finite con Vasco d'Agamari Che una cagata colossale Quasi di un altro continente Un continente basco Ogni tanto si può sentire Se si ascolta bene Durante la nostra registrazione Il momento In cui si staccano i coglioni Alla gente Siamo fatta svegliere Pop pop Come si chiamava Pinky dinky chinky No I Pinky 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 Chipsy Forse Chipsy No Lala è buono E Jeff C'è uno che la sa Era un nome d'assurdo Ogni volta che facciamo la coppa Esce questo discorso È vero Lo dimenticavo È di a Marte Così andiamo a fare il boss Perché siamo fatti Siamo caldi Sto cercando una chiave Disperatamente Siamo update Ah no Non c'hai neanche bomba Sto disperatamente cercando una chiave Cerca di chiave disperatamente Bella sostanza Sono quelle divertenti Quelle dove prendi danni a culo Quelle che piacciono Tant'anni l'avete preso Devo ricredire Argon Argon grande Chiave Bomba Ancora un po'? Eh Quanto cacchio duri Tutti hai fai one shot one kill come È vero È vero È vero Lì in cima c'è la seconda stanza Sì Non c'è un bomba Eh lo so Brutalità No Stai spartendo Se te che stai squaradendo Sto incontro Che scoraggio Sembra che a tutti Aveva qualche problema Necare Justamente Ci ricordo Sto incontro Quindi andiamo dal boss A sinistra Eh boh Cioè finite la stanza E vedete Se trovate Oh vedi che allora È qua Scusate la Challenger Ma l'avete provata? Oh cazzo Oh porco C'è un torsiero Oh no shit Scattami F*** Sì I can't see Sì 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 Avete più culo Che anima Ragazzi Non è culo Presto Sono skills Sono sicuro che sia In questa stanza Ancora Fuori dall'esperienza Manca lo shop Volendovela comprate Ah no è vero Abbiamo anche Tanti soldi Eee F***ata Eee Godipop Secondo pezzo di gappi Dai Il secondo pezzo di gappi Il primo dov'è? Ah giusto Il pezzo di gappi L'abbiamo preso prima Oh porca Eh lo so È da morire Ma c'è ancora Tra l'album Tra l'album Non lo aspetta No Ok Oh F*** Adora Cosa fa Al trezzo piano Boh Io la usare Non ricordo Lo vogliamo usare Sì Un oggetto Guarda te Mi sono ritori Guess who's back Bitches Stanno andando un po' troppo bene Era troppo bello Era troppo bello Era troppo bello Che cazzo Siamo in una libreria La libreria The Bible Che non cerca un cazzo Book of Belial Che mi serve un cazzo Book of Secrets Lo uso solo perchè cosa è meno Dove sei morto? No ma non sei Dove sono? Non ci sei Sono la security Girati Ah no ok C'era sotto Inki di Inki di Inki di Non sei morto L'estituto Un cuore rosso No Possiamo entrare No Possiamo fare shop A non mandare la chiave Niente Ciao Possiamo fare shop Per prenderci una chiave Per dire Teletubbies Devo dire proprio quello Teletubbies Ciao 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 Tante coccole Ciao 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 Quello giallo Io sono finito dentro di lui Dentro di lui No nel senso Oh shit Eccolo lì Mi sono incastrato nel buco Oh Dai schiatta Pezzo di merda Oh Oh Tushy Oh ok Ce l'ho fatta Ciao Quindi Puoi così Per farlo Cosa ti ha salvato Cosa ti ha salvato Cosa ti ha salvato C'è anche un'altra HP app Potete entrare tutti Questo è un pezzo di cat Lo sappiamo Sei una roccia Sei una roccia Sei Groot Dove cazzo sta andando La seconda Ragione Chiedo scusa Non volevamo Arrabbiarci La seconda stanza segreta C'è il suo Dice che è lì sopra Allora avevo ragione Arrabbiarmi Stavo andando a prendere il cuore Inky, Blinky, Pinky e Clyde Clyde Cinky non c'era Cinky dove l'hai sentito? Oh Non scopriate Fermi tutti Ok Basta poco Io faccio quello Non posso spostare un cazzo Perché? C'è quello sotto Aspetta quello sotto si sposta Su bombslinger Sblocchi un oggetto iniziale Se spegni tutti i cuochi Che carini tutti insieme Non ce l'avevo mai spostato Che panda di incoglionismo Perché andate di là? Aspetta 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 Lo sono io vicino Ci avviciniamo a questo Potrebbe arrivare Non ce l'avevo mai spostato Non ce l'avevo mai spostato Io sparo eh Come? No come spari? Non sbaglio Boom Io sbaglio Io sbaglio Io sbaglio Oh si può andare alla stanza degli ecetti Per fortuna Abbiamo la chiave Eh grazie Meno male No Vedi perché lo schermo è troppo grosso Non capiamo Non abbiamo la visuale Non abbiamo la visuale periferica No porteremo solo quella E' vero che lo prendiamo Eh no non abbiamo la visuale periferica Possiamo vedere la toglia Ti faccio le cose E magari c'era una chiave Esclosivo Non l'odio questo Sì esclosivo Ah figlio Non fa un danno Ne attacchi di esclosivo No E poi è Con l'escola Ma di base Ah e se si lo so Non abbiamo un chiave Non abbiamo un chiave Perché per quello che Finisce di far scaraggiare lo ste incontro Il mio non scurro È Ducato Neanche il mio dastello Ma devi prendere un punto particolare Sgrilletta un po' più basso Stimmiau Stimmiau Stimiani Il classico punto in cui prendo 15 danni Ah buongiorno Ah dimenticano Oh non so chi sono Io mi agito per gli altri uomini Però non sono io Non ho visto Non ho la visuale periferica Con questo schermo troppo grande Non si fa una scusa che si sta utilizzando Mi serve un bambino di coloro diverso Il polpo Sei all'azienda Polpo Ha finito No Ma è quello di Come si chiama quel gioco che ha fatto Un colpo Un colpo No ora con 9lives conviene che prenda Iona Possiamo nel senso che siamo piccini Non scambi più caldo Ci sono qua Servono per confondere con gli lines Ma sei tu il tattico Servono per lo strategico Il gruppo senza Esatto Non a caso noi siamo Conosciamo un gruppo di persone A cui piacciono i giochi strategici Se sei interessato Ti diamo il nome Potresti farli da morte 21 o niente Ti ha guardato bene Ci sono altre persone Molto brave Molto preparate E muori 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 C'ha 18 bombe In faccia Perché mettei Ok E' come quando su Speranchi Attacchi le bombe con la colla Le bombe d'esplosiva Non sembrano tanto Per il caso di voi Incredibile Non ho mai visto L'incredibile Lo sappiamo Se è finito Nella scena in cui Un mister incredibile Cerca di scappare Tutto nelle trappole E pallette nere Che si gonfiano Sembrano uguali Anche perché si gonfiano Chi è il bel polpetto? E però il bel cadone Nuti con Zetto è tutto Grazie per questo Abbiamo tante bombe Tante chiave Tante bombe Eh bombe Facciamo la serata Facciamo la serata Riesco a capire Chi cazzo si è E' esplorico Però eh Meglio perché io ho Io di esplosiva Oh è esplosiva Vai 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 Esatto Vai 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 Giù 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 Vai Giù bestemmie Pregamente copriamo ogni centimetro Perché metto un bulletel al contrario Ho ripreso vita Perché abbiamo un placenta Mi sa Si abbiamo un placenta Oh non lo trovo mai È assolutamente casuale però è molto bello Ma vogliamo coprire quell'altra zona Ok Io metterei Allora C'è la possibilità una bomba qua Prendiamoci le zone Lo spariamo quando ci sono le bombe Adesso buttalo giù la merda Ma in teoria se spari al contrario lo becchiamo No Sì Ma torna quante monete Parca teoria Non so se Via Non so chi sono quindi Ehm 43 Dicei non possiamo coprire le zone O poi entrare gratis Mi ricordo di O te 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 In realtà nel primo Isaac Ci abbiamo Sì Però Sono dei mici di sopra Sì Sono anche Super campionista Sono morto Come? T'hai esploso perché non l'hai visto perché era tipo nero su nero Ok Ho sommato anche io Ah no Io faccio un uomo che ricorda me C'è la scelta Io sono un uomo Ma c'era la scelta Sono Topolino Topolino bianco e nero Topolino Topolino fascista Topolino Il negozio ti fa schifo Sì Ci potevamo entrare anche senza usare chi Allora Sì Ho usato da bo Pro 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 Chi è questo? È Satomi È Satomi di Di Chi smilicia No Non credo Non credo Sono qui Però È uguale a me Oh che bello Oh è fantastico Allora non sai il termine No? Hai le chiavi Puoi aprire Allora C'è meglio con la bo È sempre meglio Grinco Eh va Non devi finirla di parlare Come te con le percentuali Ti porti sfiga da solo E poi la porti sfiga anche agli altri C'è cosa che valiano Che è più Casuale Casuale su casuale Ci vogliamo proprio così male No No Abbiamo costruito di sopravvivenza Ma perché tu pensi di fare qualcosa Con l'erba di impiezza Ma non importa Va bene Era più divergente C'erano 52 monete Che quindi Affaccia In due piani In due piani Avere 52 monete Perché mi No va bene Non è l'ultimo Non è l'ultimo Non è l'ultimo Oddio Sto cercando Sono zucca Pensavo fosse una vagina Inizialmente Ho pensato anch'io Ho proprio pensato al pokemon Quello con la faccia rossa I capelli più o non dì Ora però Cioè Ora non si capisce più Come al solito Nelle cazzo di partite in co-op Quando incominciano a esserci I casini veri Noi abbiamo le lacrime rosse Per esempio Anche i nemici Nelle lacrime rosse Non ho minima idea Di che cazzo stiamo facendo Tra l'altro In questo momento Le lacrime rosse Ovunque che girano Quindi non sai neanche dire Partono da me Perfetto Ma che boss Ah boss Vado a prendere il cuore Ma vattelo a prendere Ah sì Prende il cuore Prende il cuore Perché non sono i bambini speciali Un po' a latinarvi Anche i bambini speciali Due cuori mi sono preso Un po' a prendere Io ho due cuori Ah sto per piazzare una bomba Ve lo dico Oh porca puttana Ve l'ho detto Fermi Non sono riuscito a cambiare Alt Fermi Pe Sarebbe arrivata la lettima Con calma E avrebbe dato la bocciata Proprio perfetta A proposito di bocciata Ah a proposito di bocciata Dobbiamo fare una serie Su boccia e revolution Su serie esagerate Un video è poco Dei torno Ma due sono troppi Quanti video hai nascosto nel castello? E il torno della vestizia Un torno della vestizia Su boccia e revolution Ci sta E' nero? E' nero No non è nero No non è nero Sei un po' razzista Però è così Ma fa male Ma è sì Ma è così Ma è bello E' bello Ma fa male Ma fa male E' bello Ma fa male Ma sono male Jesus Lewis E' oh Ma che te frega Con tutti i cuori Che avete perso Ti spetti Anche un patto Sono già a 30 minuti E' quella la cosa divertente Dove cazzo vai C'è il fondo C'è una stanza No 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 Ma indietro Una scampagnata Andiamo a fare una scampagnata Non ci sono più bombe Che odio Scampagnatina Tanto mancano 6 minuti A cosa Ad Ash Quindi direi Che possiamo mettercelo In quel posto Sarebbe già Un grande risultato Arrivare A battere qualcuno Ma quello è quello Di Lost Castle Guarda non possiamo Neanche fare Un cazzo Oh Sono bellissimo Sei un pezzo di te Sei un pezzo di te Sei un pezzicino Sei figlio mio Neanche tanti pontoni Tanti pontoni C'è l'arcade se vuoi Mi sta dando fastidissimo Ad oggi sta cosa Però non riesce a smettere Non è bombe Ma se io tipo Schiaccio Io vi giuro Sì Se faccio questo Voi fatemi incazzare Che poi Ci fate la bestemmia Nascosto Perché Perché Ha dato Una chiave All'un mino Delle chiave Credo Accidentalmente Qualcuno Ci sia passato Soda Argo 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 Corri Argo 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 Più non adesso Mi dà fastidio Il giro Vado a spendere Argo Cosa Ho il bambino Sbroffato O la barba verde Mi piace Di più l'idea Della barba verde A me era Scusa Che lo sbocco Non era Sbroffare Sbroffare Rispetto a Sboccare È più bello No no È palesemente il bambino Che sbocca Che sbroffa Non abbiamo La chiave Il ragazzo di chiave Oh Vabbè Com'è che fa L'inno canadese Che l'altro giorno Mi è venuto Oh Canada Mai Oh Canada No è Oh Canada Questa Oh Oh Cazzo Abbiamo preso Tutti i danni Dove sono Tutti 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 Oh no Questo esplode Tra l'altro Un attimo Via Tutto a posto Finisce Io appoggio Un dito Ogni tanto Canada No Cosa mi ha preso Cosa mi ha colto Non ho capito Colpo No perché Fate bocciare Avete fatto bocciare Che cazzo state dicendo Io sono L'uomo Palle Io sono Non vale a dire Ma sei un cuore Guardalo da lì Ho un culo Che guarda in alto Questo Mi piace di più L'uomo palle Oh no Ciao Io so Soprano Oh Sei un pance O un mastrolito Sgrassatore Ovviamente Mastrolito Scappa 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 Sì Però L'espressione è serissima Mastrolito L'altro giorno Ho ribeccato Una pubblicità Trascissima Della nostra infanzia Quella di Aldo Giovanni e Giacomo Che fanno i bambini Una pubblicità Dello io Terrificante Ragazzi Terrificante Anche te Che la tenacciamo Ci riservati Anche questo Non ha fatto L'ho Il secondo giro Sei quasi Il mio Del primo Io sono arrivato A 600 Nell'ultima puntata No io Ho fatto Il secondo giro O Esha Ti mette una bomba Volevo vedere Se No Non si può Cosa vuoi vedere Oggi sono Un cattivo Con Mech Mi dispiace Non è vero Ma un pochino Ci sono andate pesanti Però Mi fa incazzare Si fa tutto il piano Ma tutto e niente Stavo credendo Questa volta Non abbiamo preso Della stanza E chissà dove cazzo Era la stanza Fre allora Ti sei cercato La stanza La stanza dove non poteva fare Una minchia Perché c'erano Le spine Oh arena Ma si Apri tutto Marmella Marmella C'è anche l'ultima cassa rossa Vorrei prendere quella cassa rossa Prima di Ok Quella è un C'è un buon sostituto Un bel trip Un bel trip Vabbè Però può servire Un bel trip Quando sei da solo in casa Ma non è un buon Mamma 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 Ok me le sono accorti all'ultimo Mi ha giocato Il bel trip Ma non è un buon ma perchè? quando sei al mezzo cuore ma intanto non ci arriveremmo al nori al è Tears of Down è meglio è giusto è Tears of Down noo mech non ho detto nient'altro questa è carne tanto danni da cuore rosso l'hai già presi mech? voi si, a decine allora ti lascio basta che prendiamo noi decine di centinaia anche con noi vale? sono nudo no sei un uomo col cazzo gigante sei un bambino con un cazzo gigante nel mondo giapponese si se no sono tipo The Sims che li censuravano ognuno hai il corpo e un pene un pene al posto del corpo esatto o una vagina oh so un po' un pelle no pelle andiamo a un bambino eri è stato bello finch'è durato sono morto non so chi cosa mi sta sparando cosa sto sparando chi è che sta sparando dove in quale direzione non so sto sparando io sto sparando io sto solo pregando che non riesca a morire velocemente veramente ah avete ancora sei vite eh si non sai chi però sei vite da un cuore si ma se noi rimaniamo vivi no sei vite da un po' non vale così che cazzo sono incastrato guarda ce l'ho nel culo a ok ok con saltelli ma non gioco più c'ho mai che mi fai i gattini sono qua che me la gogo no no che cosa sono che cosa sono caneda caneda c'è gomma terra io il fantastico mondo dei pubblici fermi tutti con le lacrime no basta lacrime no non volevo spermi un secondo pezzo di gatto che tanto queste lacrime a caso se dimenti i gatti sei Gesù Cristo si colpisci qualsiasi cosa ma quindi ce la facciamo ce la fai? dici non tenere la testa i gatti usa due volte ce la faccio ce la faccio c'è una pilla oh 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 muori muori porca ok basta possiamo andarcene abbiamo preso l'oggetto che cazzo è non è di qua non l'abbiamo trovata è vero è che si farà non è lì perché la stanza è chiusa aveva anche placita quindi ci si rigenerano non perderemo male che odio per una volta che voglio vederci muovere male sempre più porca qua me l'ho vista male comunque l'uomo palle o l'uomo cuore che sia mi piace l'uomo palle però a me sembra sempre un uomo chiarato in sopra non c'è è abbiamo anche la chiave d'oro abbiamo anche la chiave d'oro youtube dubbio con le cuffie non sento bene addirittura del magician non c'è questo chissà cosa chi sta colpendo cosa chissà cosa sta succedendo io mi sto muovendo chi mi sta colpendo non sto neanche sparando perchè ho l'unghia se lo ti controle ma che casino è sta roba ma è una xl in tutto ciò non è manco una xl è che non è manco una xl non ci posso credere il boss lo abbiamo trovato subito il problema è ritrovarlo perchè io non ho seguito in basso basso a sinistra perchè faccio il fuoco? esatto bella domanda aspetta facciamo due stanze poi prendo la batteria potevi prendere il mezzo cuore in sto casino c'era mezzo cuore come cazzo l'hai visto? ci sono tre chi erano soffronici di un po' aspettati in diritto tanto sei impavorata non l'ho trovata si se ne usciamo vivi da sono morto cattini ancora vivo sto straccia a maroni dai muori è andato è stata via oh mio dio si sei ben da giocare malata te Argon vabbè nooo non fa più si spero che sia il gioco che sia rifiutato spacchi un cavo che... l'abbiamo preso tra l'altro certo avevi dei dubbi ah non capito ancora che è tornato di nuovo no te lo sai veramente però no io sono quello con la... quante stanze ci sono? ah ti dici che sono... ma si serviva questa per caricare hai un occhio robotico al massimo puoi essere non john silver del piano del tesoro mi sembrava... è stato paparapaa paparapaa era vuota ma fatti i cazzi tuoo che cambio c'è un tono z sai che ci metto un quarto d'ora per attraversare c'è l'animazione che va a scatti da quanto è lento non riesci neanche a super... possiamo fare il cazzo che ci fa c'è suicide king se volete lo puoi usare e ti dà anche un sacco di uova si però... però aspetta c'è il bambino rosso c'è il bambino rosso c'è una carta fiera è suicide king ah ok è vero che avevo detto prima cosa sono? se vuoi usarlo mi dite chi sono ti toglie tre cuori rossi se vuoi usare il cazzo però ti dà un oggetto non spero fermo ma perchè non mi ha dato la bomba? state fermi tutti molto fermi ma tanto fermi vi giuro non vado perchè la bomba non va? Sono troppo lento Non vanno le bombe Motivo da ancora tutto da spiegare Ah ecco perché adesso non funziona Perché mi hai attaccato l'affare Mi hai riconfigurato tutta la madonna Io non posso più usare bombe Ve lo dico Grazie C'hai ancora le cose gratis Chiavi gratis Chiavo gratis Opera in 5 atti lo sfrangiamaroni Torniamo indietro a prendere il cuore Ci mancherebbe vuol dire Un cuore Il gioco vuole farci vincere Abbiamo capito E' la prima volta che io dico voglio morire Voglio giocare Lo dici ogni lunedì Voglio morire voglio giocare Però ogni lunedì C'hai ragione Poi muori Poi muori e sono cazzo bui Poi muori e sono cazzo bui Non posso bombare Sei illusore Oh black market E' proprio punto Allora se vuoi Bomba Bomba Bombi No non ce l'abbiamo abbastanza Non puoi bombare Non ce l'abbiamo abbastanza Si è questa Oh lo chisorno Tanto non ne abbiamo ancora una C'è la possibilità Tanto non c'è abbastanza casino Ecco Poi me lo fai vedere come funziona Perché io non ho ancora capito Si è tipo metti la bomba lì Poi metti la bomba lì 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 In questo punto dove sono io Poi esci fuori velocemente Poi rientri e lasci una bomba Che cade giù Riesci fuori Prima che esplodano Poi scendi E avvicinare le due bombe E le bombe ti sparano fuori dallo schermo Bene grazie Non ce l'abbiamo capito È un po' assurdo Ah sì sì Però è un trick che Signorano sempre tutti Io non uso signore Raga sono viola di su Non possiamo usare la scuola Sono rosse Non le ho viste Tutto rosso Muori Sono un bambino che ho preso Questa carta? È sempre magicia Infested Oh la ballerina Mani di mamma Mani di mamma Mani di mamma Padebure Padebure Pancare Ok andate Applausi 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 perché c'era La mano E perché rideva Non so Io sto cercando Ma non è solo Non ti muovere Non ti muovere Non ti muovere Che cazzo sono io Ok Con un po' Cospino Superstegno Ma io sono morto Così Mi eri riconosciuti anch'io Sono tutti per figli Ma vi ricordate il periodo In cui ci aveva mandati sotto Con la tabra fibra C'è sempre Stando a mio momento Sono sempre sotto Sì esatto Non c'è un momento Che non ci sono C'è una cassa Che non è aperta Da voi Sì sì vai tranquillo Oddio Non sono le uniche parole Che qua non va mai dette Mettete una bomba lì E fa il culo Cioè abbiamo una bomba Abbiamo Non mi ha colpito È volontario T'ha preso E come T'ha preso bene anche Vai Questo non va più Oh buongiorno Però Frega cazzi Frega cazzi Frega cazzi Non sapete che stanno Aspetta cosa Ma cosa Perché va qualcuno No? State facendo? Cerchiamo di prendere Che state desbelinando? È mio Puppate Sono tutta margherita Puppate duro tutti Eh l'avete preso Ma porca Preso io No Sai che me l'aspettavo Che lo prendessi tu L'unico che non ce l'ha provato Non abbiamo Non abbiamo Oh ce l'abbiamo le bombe Sì Ma sì E qua c'è la stanza segreta Vi aspettate di arrivare Alla cessa Secondo me Siamo la stanza segreta Fermi tutti Toglietemi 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 Facciamo un remix di Aja Si stanno arrivando Perché lo stanno aggiornando? Fre Fre Mi ho preso Ti metto la bomba Tutti e 40 No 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 Hai lasciato la bomba? No Ho sentito Ho sentito Il click Della bomba Ma come? Non puoi sentirlo Eh no Lui ha fatto click Non è questo Non è una messa Ci provo Well Lui ha dato il Ramos Rino Bellissima Questa è nuova Oh Come si mette la bomba? Bene Così dove lo so Esattamente Live to die Raga ma la stiamo finendo No tutti a 40 Le spendo No Fre Basta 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 C'è ancora lo shop Ma chi se ne fotte dello shop No Solti Cosa è successo? Qualcuno ha messo una bomba Nonri è stato graziato Io me la stavo pescando Totalmente Non è stato proprio graziato D'altro È un altro De magice No Lo shop era sopra Chi è preso danno? Un suo dio Oh cosa io adesso? C'è lo shop su Andiamo in sto cazzo di shop Compriamo un oggetto E andiamo a battere il boss È facile Andiamo a battere Metti una bomba Metti un po' di bombe qua Io me ne vado Ma perché prendo l'armi? Sono 35 Però fia un po' un piccio Via E dove vai? No scusate No no tranquillo Perché io non posso volare Se non faccio questo Via tutti Se muoio anche da qua? Sono frafro No Sinistra Sinistra Ho detto che è facile Bisogna andare A sinistra Ti vinti bombo adesso E' una bomba Visto? A sinistra si andava Oh ce l'ho minuto Perché hai preso danno così? Cos'è accaduto? Via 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 Vai in basso Vai in basso Vai in basso Vai in basso Oh stasi seguendo Mamma mia Mamma mia Questo però è buona migliazione Ah giusto Ah regà esplodiamo tutto Ah regà buongiorno Ah regà buongiorno Ah regà buongiorno Scusate mi sto seguendo Che sto danno Guardatevi che rompiamo tutto Se ci andiamo sotto Mi sa che fico per voi Faccio per voi Ok No? Regà Buongiorno Lo faccio per voi Parco Sicuramente Se scommettiamo che non puoi andare a danno da nessuna verità Dai Guardatevi che non ruota Raga torniamo dal boss una cosa Sì è giù Adesso poi c'è una stanza che non l'abbiamo fatto Stanza lunga Chi se incomincia il mechero per andare a capocciare Oh mamma ciao Tu sei mamma Metto de Magician Via A Rome Country Chi sono io? My Home and Native Land Ora mi ricordo È My Home and Native Land Ora me la ricordo Vedi che il mio bambolare è qualcosa Mamma mai sciolona Mamma mai Quando è che schiaccia? Anche in età Il problema è che le bombe non esplodono attosso Perché se ne va via prima Io boh mi sto muovendo un po' a caldo Mamma Cioè io E niente de Ash? Niente Ash vero Stiamo sollevando in 13 minuti 43 Non capisco Quindi Stiamo registrando da un'oretta Perché le prime due erano C'è un motivo per cui Non volevo fare Isaac E poi ne usciamo rovinati Stai facendo Prima che parta roba a caso Quando sotto il microfono vi fa il casino Si Si ma è perché scusa ma si aspetta una professionalità Non si è sentito così forte Così forte Si è sentito Ma io sono buono O ce l'ho io ho detto Brimstone Mi ericchiano fischiato 5 secondi Ma non si è sentito così Ma io sono buono Ah ragazzi buongiorno a Brimstone Eh va bene però Sono lento Che cosa è io La merda Sono lento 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 Avete finito di riomenarvi così? basta molto bene qua 50 d'anni qua ma una trentina ma io sono due ore che vado ma sono morti se vuoi resistere ancora e basta è andata guarda con te vite, guarda con te vita guarda con te vita wow, siamo fullissimi sei veramente fullissimo oh cacchio clic e flac ho detto cacchio perché sono politica ricordo anche io dai vaffanculo vai dai muoiti ho preso due vite facili sono Kerber's there sai cosa? chi? il Kerber Teddy ah Kerber capito Kerber tipo la tennista chi? la tennista sport sport che brutta cosa chissà quali sono le lacrime di l'occhio eh buonasera sarebbe carino a saperlo ma sport fa male ragazzi ah guarda fidati hai pienamente ragione ah è vero perché adesso con un colpo lo togli un po' che bellezza è il mio sogno per il dito questo dia io sono in sciopero della fame perché non è successo dove è però finito non è abbastanza no sto scherzando c'è Noratus che sta boicottando ve lo dico boicotto andate a scrivere nei commenti Noratus boicotto no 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 norri fatemi incazzare Noratus boicotta merda ha detto proprio scritto così mezzo cuore mezzo cuore mezzo cuore mezzo cuore mezzo cuore mezzo cuore per mezzo cuore che ci mette una bomba sopra non è vero non ho fatto boicotta merda dovete scrivere hashtag ovviamente prima tutto ho visto la matrice per un momento come ho fatto no non mi riconosco finalmente è impossibile che non mi riconosco non so cosa sia quello ciao ti incontri perché ho fatto il lavoro sporto al posto mio ammazzo oh e sono lento in realtà mio puoi cottarvi vi dà un vantaggio perché non giocando io sono schifoso in culo prendete me la dà no non ho fatto niente a questo giro no ragazzi no ragazzi non c'è credo non ero io ma ecco più giù ci scommetto no divertitevi siete anche belli veloci sono lento noi non possiamo schiacciare no come cazzo faccio bomba e passi è questa? è il lo schifo del merda non posso bombare se la stiamo sbagliata godo come un riche dimmi che è un piccolo cieco dimmi che è un piccolo cieco non sembra non si direbbe non ci deve essere il bosco possiamo boicottare Marotus ma vi sto aiutando ragazzi perché se gioco faccio schifo perché sono sbagliato quando mi hanno colpito questi merda non ci credo ciao io non so dove è nel senso era impossibile le volte in cui ci tengo a vincere la merda totale una volta dove voglio solo vedervi morire tutti molto velocemente quindi come siamo messi ieri io erano vanno andiamo solo adesso sono un culo andiamo a fare una stanza adesso si è un'altra stanza dai c'è l'unicorno chi è l'unicorno? sono io sono l'unicorno è preso avete preso danno? io no io non ho preso danno Argon ha preso danno ma non me ne accorgo neanche eh lo so è quello che ho fatto è quello il bello delle co-op 4 delle co-op 4 anche in generale death dai death ci sta death was she said veramente veramente chi l'ha detto? Argon chi cazzo l'ha detto? ha vinto l'avevo vinto oh non ci abbiamo ancora una ball of band oh ti ho un po' farei l'achievement che non mi serve perché ok dopo basco da gama death death was she said oh non ci vediamo la vita grazie è il modo che ci meritiamo ma che non avevamo chiesto no non è vero non è vero abbiamo chiesto è che ci meritiamo è il mod di cui avevamo bisogno ma che non ci meritiamo non ci meritiamo esatto mi piace non siamo alla sua altezza però quando fa queste battute torno un pochino due dubbi lo sai che c'è la tizia che mi sembra troppo quindi devi stare lontano quello però sembri veramente un culo in effetti è un culo sembra di nuovo va bene io non ci sono più da un po' io sono lento non posso sopravvivere in questa stanza io sono fuori dallo schermo ho due cuori adesso ho due cuori adesso mi chiamo sinistra mi dici su ah poi sono io il minchione e poi va bene fanculo abbiamo otto bombe le sganciamo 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 alla nucleare sganciamo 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 la ganglia dalle buone non avete seguito niente vero Bec, hai già iudinetti a svuotare i camion di 200 Ah ma sono ancora vivo in realtà, sono morto ma sono vivo C'è ancora 5 vite Arrivano le 5 morti dell'infamia, mi volete dire, quindi in questo momento In questa stanza proprio Dovendo fare le 5 morti dell'infamia Così? Vai giù che c'è la stanza segreta Oh, ora posso usare le bombe, perchè? Non c'è la stanza segreta Perchè posso riusare le bombe adesso? Non lo so, perchè l'hai sgangiata Oddio La puntata vale solo per la parte qui Ciao Nardi Dicevamo, ti troviamo i giardinetti a svuotare le bombe dell'acento Le sganci Le sganci Questa run è ganja free e non contiene olio di pasta Soprattutto è senza olio di pasta Oh mio dio Oh mio dio Lo sai che potete tenere carica un little brimstone e distruggerlo? Ah è vero perchè ora sono da solo e non mi rompete il cazzo Ah ok Volendo eh Ora finalmente non mi rompete più i coglioni Allora non ho niente Caricami per brimstone Posso morire un attimo Uccidere Vado a farmi un'altra stanza Perchè? Perchè? Perchè almeno carico il mio mare Ma hai un cuore Ah Perchè se carichi lo Yamaha Ok Bip i pip i pip i pip Candi anche per te Pip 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 Vai che sta finendo Ah è carico adesso no vai vai è andata è già vinta dai dai hai altre quattro di vite guarda che esplosivo fare vediamo io punto sugli occhi ho mancato io punto sugli occhi su un'evocazione occhio e siamo a tre tanto che ci sei cerca la stanza di segrete no uno mi sa che è no occhio ho prima fatto la tipa si si la tipa fa l'occhio l'occhio sei mai dritto e no perché volevo spostare il brimstone ma non si è spostato altre due vite la vecchia tecnica di lasciare le bombe in due occhi come? ma no sono talmente lento che posso capire perché ho capito perché aspetta la tecnica di lasciare le bombe però si sparino in cuoia come dico orca merda ho sbagliato tutto e ci siamo ultima vita che disagio sono qui con le maracas in mano che disagio se adesso lo batte se adesso lo batte io mi vado a sparare in bagno dai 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 fallo per noi no si è spostato tutto quindi la puntata si può concludere qui perché sono neanche i tasti eh tra l'altro vai brava brava ringraziamo mazinga Z92 no la pratica per bene non importa ero troppo disperato ok come dicevamo c'è anche l'uccellino di twitter facebook.me voi che siete non siete il sacco e ricordiamo sempre che il lunedì c'è il Gacero Super Show su Gacero Super Show su YouTube sui canali di Mac, Mazinga e Norotus e la mente di Edux è stato brutto saluti a tutti non mi imbelinare per favore ciao ciao